Già era in loco onde sudì al rimbombo dell'acqua che cadea nell'altro giro, simile a quel che l'arnie fanno rombo, quando tre ombre insieme si partirono, correndo, d'una torma che passava sotto la pioggia dell'aspro martiro. Venian ver noi e ciascuna gridava, Sostati tu che all'abito ne sembri essere alcun di nostra terra prava, ahimè che piaghe vidi nei loro membri, ricenti e vecchie, dalle fiamme incese, ancor me in duol por chi me ne rimembri. Alle loro grida il mio dottor s'attese, volse il viso ver me e, ora aspetta, disse, a costor si vuole esser cortese. E se non fosse il fuoco che saetta la natura del loco, gli dicerei che meglio stesse a te che all'or la fretta. Ricominciar come noi restammo, ehi l'antico verso, e quando a noi fuor giunti, fenn una ruota di sé tutti e trei. Qual sogliono i campion farnudi e unti, avvisando l'or presa e l'or vantaggio, prima che si entra l'or battuti e punti. Così rotando, ciascuno il visaggio dirizzava a me, sì che incontraro il collo faceva ai pie continuo viaggio. E se miseria adesso l'occo solo rende in dispetto noi e i nostri prieghi, cominciò l'uno, e il tinto aspetto e brollo, la fama nostra e il tuo animo pieghi e dirne chi tu sei, che i vivi piedi così sicuro per l'onferno freghi. Questi, l'orme di cui pestarmi vedi, tutto che nudo e di pelato vada, fu di grado maggior che tu non credi. Nepote fu della buona gualdrada, Guido Guerra ebbe nome, e in sua vita fece col senno assai e con la spada. L'altro che appresso me l'arena trita, è Teghiaio Aldobrandi, la cui voce nel mondo su dovria essere gradita. E io, che posto son con l'oro in croce? Jacopo Rusticucci fui, e certo, la fiera moglie più c'altro minuoce. Si fossi stato dal fuoco coperto, gittato mi sarei tra l'or di sotto, e credo che il dottor l'avria sofferto. Ma perché io mi sarei bruciato e cotto, vinse paura la mia buona voglia che di loro abbracciarmi facea ghiotto. Poi cominciai. Non dispetto, ma d'oglia la vostra condizione dentro mi fisse, tanta che tardi tutta si dispoglia. Tosto che questo mio signor mi disse parole per le quali mi pensai che, qual voi siete, tal gente venisse. Di vostra terra sono, e sempre mai l'overa di voi e li onorati nomi con affezion ritrassi e ascoltai. Lascio lo felevo per dolci pomi promessi a me per lo verace duca, ma fino al centro pria convienchi tomi. Se lungamente l'anima conduca le membra tue, rispose quelli ancora. E se la fama tua dopo te luca, cortesia e valordi, se dimora nella nostra città sì come suole, o se del tutto se ne gita fora, che Guglielmo Borsiere, il qual si duole con noi per poco e va là coi compagni, assai necruccia con le sue parole. La gente nuova e i subiti guadagni orgoglio e dismisura angenerata. Fiorenza in te, sì, che tu già te impiagni, così gridai con la faccia levata. E i tre, che ciò inteser per risposta, guardar l'un l'altro come al versi guata. Se l'altre volte sì, poco ti costa, risposer tutti. Il satisfare altrui, felice te se si parli a tua posta. Però, se campi i desti luoghi bui e torni a riveder le belle stelle, quando ti gioverà a dicere i fui, fa che di noi alla gente favelle. Indirù per la rota e a fuggirsi, al isembiar le gambe loro isnelle. Un'ame non sarebbe potuto dirsi tosto così come fuoro spariti, perché al maestro parve di partirsi. Io lo seguiva, e poco eravamo miti, che il suon dell'acqua nera sì vicino, che per parlar saremmo appena uditi. Come quel fiume che ha proprio cammino prima dal monte Vison ver Levante, dalla sinistra costa da Pennino, che si chiama Acqua Cheta Suso, avante che si divalli giù nel basso letto, e a forlì di quel nome è Vacante. Rimbomba là sovra San Benedetto dell'Alpe per cadere ad un'ascesa ove dovea per mille esser recetto, così, giù d'una ripa discoscesa. Trovammo risuonare quell'acqua tinta, sì che in poco ora avria l'orecchia offesa. Io avevo una corda intorno cinta, e con essa pensai alcuna volta a prenderla l'onza alla pelle dipinta. Poscia che io lebi tutta da me sciolta, sì come il duca m'avea comandato, porsila a lui aggroppata e ravvolta. Ondè si volse in verlo destrolato, e alquanto di lunge dalla sponda l'agitò giuso in quell'altro burrato. E pur convien che novità risponda, dicea fra me medesmo al nuovo cenno che il maestro collocchio si seconda. Ai quanto cauti gli uomini esser di enno presso a color che non veggion pur l'ovra, ma per entro i pensier miran col senno. El disse a me, tosto verrà di sovra ciò ch'io attendo e che il tuo pensier sogna, tosto convien che al tuo viso si scovra. Sempre a quel ver che affaccia di menzogna dell'uomo chiuder le labbra finché il puote, però che senza colpa fa vergogna. Ma qui tacerno il posso, e per le note di questa comedia, le tor, ti giuro, se le non sian di lunga grazie a vote. Chi vidi per quell'aere grosso e scuro venire notando una figura in suso, maravigliosa, ad ogni cor sicuro. Sì come torna colui che va giuso talora a solver l'ancora che aggrappa o scoglio o altro che nel mare chiuso. Che in su si stende, da pie si rattrappa. Che in su si stende.